Un po' come ti pare, però pensaci La vita ci ha lasciato troppi lividi Mi piacerebbe che la giornata fosse lunga tipo 42 ore Beh ma la giornata non avevo un tempo Invece sì Solo perché l'abbiamo decisa noi Tu c***o Una visione del mondo che è stupenda Anti-limite proprio Mi piace molto la tua visione della vita Mi piace tantissimo, proprio tanto Oh facciamoci una promessa Se arriviamo entrambi al serale facciamo un pezzo insieme Ok Quando parliamo comunque non mi annoio mai Mi capisci più di quanto mi capisca io Hai capito? Oh sicuramente Boh pensaci Ho capito Ho capito Ho capito Grazie a tutti